50, tornate sinistro. Lascia, 60. Arrai sinistra 4, vai. In sinistra 3, tieni. Destra 3, poi collega il tornante destro, esci stretto, esci stretto. Sinistra 3, destra 3, continua destra 3. Sinistra destra 3, poi. Arrai sinistra 2, arrai sinistra 2, 40. Destra 4, tieni. Subito sinistra 3, tieni. In tieni a destra per tornante sinistro stretto. 50, 50. Sinistra 3, tieni. In destra 2, ritarda di 40, ritarda di 40, 50. Stai a sinistra. Destra 2, vai. 2, vai. Accenno destro. Sinistra 3, tieni. Subito destra 3, subito destra 3. Vai, 50. Al cartello sinistra 3, lascia, continua. Sinistra 3, tieni. Poi la seconda la tieni. Al palo destra 3, secca. Secca. Poi vai un 100. Allo specchio. Destra 4, 4. Tieni. In sinistra 5. Vidoni, tornantone sinistro. Destra 2, al biro. Destra 2, al biro. Ritarda di 40. 50, poi. Destra 4, lunga. 50. Arrai all'interno. Tieni. Sinistra 4. Diventa tornante destro. 50. Arrai sinistra 3. Lunga, lunga. Apre. Quella lunghissima. Quindi metti una marza a metà. 50. Al palo destra 4. Tieni. 50. Tieni. 50. Tornante sinistro. Subito destra 2, lunga. 2, lunga. 50. Stai a sinistra. Accenno destro. Tieni 20. Sinistra 3. Stai da 20. 50. Alla 2. Accenno destro. Poi sinistra. Destra 3. Rotte. Rotte. Al cartello. Sinistra 3. Gira. Apre. Gira. Apre questa. Allo spicchio della casa. Destra 2. Lascia. Continua in altra. Destra 2. Continua a destra 2. Allo specchio. Destra 4. Lunga. 30. Tornante destro. Esci stretto. Sinistra 2. 50. Stai a sinistra. Al ponte. Destra 2. 2. Rotte. Apre. Sinistra 3. In destra 3. Sinistra 3. In destra 3. Sinistra 4. La casa. Poi pizzica a destra. Sinistra. Destra veloce. Lascia. 50. Al biro. Destra 3. Ritarda di 20. Torso. Sinistra 3. Alla ringhiera. Lascia. Sinistra 4. Vai. Lascia. Sinistra 4. Vai. Al palo. Destra 5. Tieni subito. Sinistra 3. Vai. 3. Vai. 50. Al muro. Stai a sinistra. Destra 3. Lunga rotta. Lunga rotta. Lunga rotta. E quella rotta in uscita. Sinistra 3. Rail. Lascia. 100. Al palo. Sinistra 5. In destra piena. In destra piena. Poi stacca. Tornante sinistro. Alla casetta. Bravissimo. 50. Destra piena. Accendo sinistro. 150. Vista. Arrail. Destra 3. Gira. 3. Gira. 20. Sinistra 5. Vai. 50. Arrail. Destra 4. Continua. In destra 3. 100. Accendo destro. Lascia. Per destra 5. Al tiro. Sinistra 5. Poi attento. Dopo il dorso. Occhio. Occhio. Alla destra 3. Occhio all'interno. Occhio all'interno. 100 sinistri. Al cartello. Sinistra 5. Tieni. In destra 3. In sinistra 3. Vai. 50. 3. Vai. 50. Destra piena. 50. Sinistra 5. Attento allo specchio. Poi alla destra 3. 3. Ritarda di 20. 50. Destri. Sinistra 4. Lunga. Tieni alla fine. Subito. Destra 3. 50. 3. 50. Al muro. Sinistra 5. 50. Tornante destro. Sinistra piena. Destra piena. Attento all'interno. 40. Sinistra 4. Tieni. In destra 3. 20. Tornante sinistro. 150 a vista. Destra 6. 50. Destra 5. Lunga. Lunga, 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 lunga. Bravo, molla, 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 molla. Grazie.